Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Buonasera, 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 buonasera a tutti e a tutte. Ecco qua la sigla conducono. Rossella, ciao Rossella. Buonasera Gianluigi, E buonasera a tutte le Gianluigi, buonasera. ascoltano. Allora, dimmi, 28ª puntata, eh? Sì, si Allora, lavora qua. E in effetti guardavo un attimino in questi giorni, ogni tanto spunta fuori dal computer qualche file e mi è venuto fuori un file di una trasmissione di Saz, Spariamo a Zero, del 2015 mi pare. Sì, Caspita. esatto. E c'era, mi ricordo, la sigla, all'inizio della sigla erano i brani di Millionaire Blonde con Se ne va. E ho detto, ma perché non le rimettiamo dopo 10 anni, 11? E quindi questa sera rimetto un po' tutte le musiche della Millionaire Blonde che all'epoca mettavamo. Quindi, Ok, siamo nostalgici, ho capito. esatto, era un pezzo che non lo sentivo, che non le sentivo, che sono anche carine, molto movimentate, molto belle. E era la sigla di Saz, Spariamo a Zero, Se ne va, ce la riascoltiamo adesso. Adesso parte, queste hanno... Eccola qua. Questa notte io so che sei tu, il tuo respiro col caldo arriva fino a quassù.
nostro mongolfiere che adesso, Rossella, andiamo in montagna, nelle nostre valli bellunesi. Dove siamo, Rossella? Siamo in Val di Zoldo e prendiamo a bordo della nostra mongolfiera il sindaco Camillo De Pellegrin. Benvenuto a bordo, sindaco. Buonasera a voi. Buonasera, sindaco. Perché allora qualche mese fa ci aveva parlato di un problema che affliggeva gli uffici comunali e non solo, di parecchi comuni per la richiesta di cittadinanza italiana di discendenti di emigrati, discendenti anche da molte generazioni magari all'estero, soprattutto in America Latina, mi sembra di ricordare. E vuole ricordarci intanto brevemente questa questione? Sì, allora, intanto, innanzitutto buonasera. Come lei metteva in luce all'inizio, appunto, il fenomeno ormai è noto da decine d'anni in realtà. Tutto è partito dal 92, dal 1992 con la legge 91. Si è poi amplificato questo effetto, diciamo, dell'amore per le origini italiane anche grazie alla nascita di un sacco di associazioni qui in Italia, tipo Bellunesi nel Mondo, altre associazioni trevisani nel mondo e quant'altro, che hanno sviluppato negli anni rapporti di amicizia, patti di amicizia e gemellaggi con queste regioni, in particolare dell'Argentina, del Brasile, ma non solo. E questo ha portato dal 92 in poi a una, diciamo, considerevole costante un considerevole costante aumento delle richieste di cittadinanza iure sanguinis, che è quel fenomeno in base al quale chi ha un antenato o comunque un parente anche lontano con origini italiane, quindi che era italiano, diciamo, avrebbe avuto diritto ad ottenere la cittadinanza italiana. Quindi parliamo degli immigrati, diciamo, in Brasile, in Argentina di 2 secoli fa, in realtà del 1850, quasi 2 secoli fa, i primi che emigrarono a causa della grande crisi che c'era qui in Italia, e quindi i loro diciamo, discendenti rivendicano diciamo, l'origine, il loro diritto a una cittadinanza alternativa o comunque congiunta a quella brasiliana o argentina, quindi hanno messo in moto tutta una serie di attività per fare richieste. Da lì è partito che pian piano la cosa si è gonfiata sempre di più. Ricordo che il passaporto italiano è il passaporto più importante al mondo. Non mi chieda perché, anche io me lo sono chiesto, ma in realtà è uno dei più ricercati, forse perché abbiamo una storia millenaria, forse perché siamo comunque un paese europeo, siamo un paese che ha una fortissima tradizione storico-culturale, quindi il nostro passaporto è comunque ambito. Permette Perché? anche Perché permette di entrare in tantissimi paesi, no? permette di accedere ad esempio negli Stati Uniti, dove con un passaporto sudamericano non ti fanno neanche vedere l'aeroporto, ad esempio, e soprattutto non puoi partecipare al concorso Green Card, per fare alcuni esempi, e non puoi nemmeno lavorare. Quindi da questo nasce la ricerca spasmodica alla cittadinanza. È qui che nasce purtroppo quello che si chiama il fenomeno del nascondere tante brutte cose dietro una cosa anche bella, perché è vero che c'è legame con l'Italia da parte di oriundi, questo non lo metto in discussione, solo che dietro questo amore si è costruito un mostro, cioè un business miliardario. Quando dico miliardario lo dico miliardario, cioè non milioni, miliardi di euro, che sono, diciamo, appannaggio di tutta una serie di attività che girano e ruotano intorno al documento, alla cittadinanza, perché non è che la cittadinanza venga rilasciata così d'amblè grazie al versamento di qualche euro. Cioè chi dalla Sud America vuole fare la cittadinanza, voleva farla perché adesso la legge è cambiata, doveva naturalmente rivolgersi a studi legali, agenzie, prendere qui la residenza, appartamenti, quindi un esborso economico quantificabile anche in cifre stimate tra i 10 e i 15 mila euro a pratica. Quindi capisci che da questo si è generato un business che ha portato inevitabilmente, e qui mi do naturalmente anche un po' di merito io con la mia struttura amministrativa, di aver sollevato il problema, di aver un po', diciamo, fatto vedere cosa c'è dietro, e da questo sono partite tra le altre anche ispezioni da parte del ministro degli esteri, che ha mandato ispettori in giro per i consolati. Hanno probabilmente riscontrato, visto cose che forse era meglio non vedere, o forse era ora di vedere da molto, quindi documenti falsi, procedure un po' così. Allora si è scelto con un decreto d'urgenza, peraltro nel 2025 a marzo, con una, diciamo, velocità e con un'attenzione al fenomeno che mi ha stupito, con un decreto
cosa insolita di per sé, si è messo un limite alle cittadinanze, cioè si è detto bene, se hai un genitore, un nonno che sono cittadini italiani hanno quindi, e sono nati in Italia, ve la faccio facile perché ci sarebbero tante altre Sì, specificazioni che se no staremo qua ore. Oppure il tuo adottante, se sei adottato, è stato in Italia 2 anni o comunque ha la cittadinanza italiana, quindi nonno o genitore, puoi ancora chiedere la cittadinanza tranquillamente con lo iure sanguinis. Se invece tu hai parenti che sono oltre questo grado, e quindi il 99% di chi fa richiesta di cittadinanza, oggi non la puoi più fare in base alle iure sanguinis. Cioè, il decreto e poi la legge di conversione che è arrivata in estate, la 74, hanno chiuso definitivamente i canali a una libertà dello iure sanguinis che era appunto illimitata fino al decreto del 2025. perché Insomma, dal 92. ecco, no, ricordiamo, allora c'è un problema politico chiaramente, ma c'è anche un problema che ricade sui comuni, sugli uffici amministrativi. Sì, infatti, cosa ha determinato tutto questo proliferare di richieste e tutto questo business? Che i comuni, il mio in particolare, ma molti altri, la maggior parte, insomma, i comuni del Veneto, ma non solo, anche da altre parti d'Italia, eh, hanno gli uffici comunali oberati di richieste di trascrizione di cittadinanza. Il mio comune ne aveva 800. E quindi immagini quanto questo impiega in termini di lavoro, pensi poi quando la gente deve votare, mandare le schede all'estero, fare tutte quelle procedure che inficiavano tra l'altro anche il quorum. Di recente, infatti, il governo ha stabilito che gli AIRE, che sono loro, queste figure diciamo di oriundi con la cittadinanza che poi di fatto non vengono a vivere in Italia, inficiano anche il quorum delle elezioni, quindi il governo ha pensato di togliere gli AIRE dal quorum. Insomma, pian piano la bolla è scoppiata, naturalmente, e si è arrivati prima alla legge, poi prima al decreto, poi alla conversione, e poi è successo che qualche avvocato ha voluto naturalmente fare ricorso alla Corte per poter in qualche modo impugnare questa legge, e c'è stata una sentenza della Corte Costituzionale appunto di qualche settimana. Scusi un attimo, sono al telefono, vengo dopo, scusami. È qua, è qua. Scusa, mi scusi, ho mio figlio che non ha capito. Amore, vai dalla mamma. Bello questo in diretta, questo... Scusatemi. No, no, Allora, bello. mi scusi, ma non sapeva che ero con voi. Allora, succede quindi che prima la legge, poi la legge è stata impugnata, perché naturalmente immagini quanto denaro viene tolto Caspita, a chi sì. lo fa di mestiere, no? Allora hanno fatto ricorso alla Corte Costituzionale e la Corte invece ha ritenuto che alla legge, quindi la legge quella di conversione, no? Al decreto legge, poi alla legge di conversione che limita la cittadinanza, ed è emerso che invece la Corte inizialmente, prima battuta, tramite un comunicato, diciamo, non accoglieva ricorso e motivava velocemente il perché non lo accoglieva, mentre qualche settimana fa, 10 giorni fa, è uscito invece il dispositivo della sentenza 63, dove vengono definiti dei principi importantissimi da parte della Corte Costituzionale, uno dei principi che scardina completamente tutti i presupposti che stavano alla base della gestione delle cittadinanze prima della legge, quindi prima della sentenza della Corte, il concetto base che lega la cittadinanza all'effettività, cioè in Italia finalmente, d'ora in avanti, e questo probabilmente aprirà anche altre strade, per essere cittadino italiano non basta che tu abbia un antenato e in Italia non ci hai mai messo piede, non contribuisce alle tasse, non contribuisce a niente, in più voti e condizioni anche col tuo voto la gestione di un popolo al quale di fatto appartieni solo perché è il documento, ma non ci vivi. Quindi effettività come legame tra cittadino, nazione e popolo è diciamo un'evoluzione al di là del diritto, ma anche diciamo sociale, fondamentale. Poi da questo si deve partire per fare tante altre considerazioni. Ad esempio, noi siamo un popolo che invecchia, che non fa figli. Magari gli oriundi venissero a vivere qui. Il tema vero è che non vengono a vivere qui. Il Non passaporto serve vengono. per andare altrove. Quindi, e poi c'è il tema di chi in Italia vive da 10 anni e non ha la cittadinanza, ad Anche esempio. da 20, anche che è nato qui e che va a Perfetto, quindi scuola e guardi, che parla italiano come noi. ha capito, esatto. E questa Eh. è una forte spinta che ha dato grandissima soddisfazione a me per il lavoro che noi facciamo da 8 anni. Io la prima intervista che ho rilasciato sul tema Iure Sanguinis risale al 2018.
ce le ho tutte. Avevo ancora i capelli lunghi e la barba tutta nera. E ne è passata di acqua sotto i ponti, umiliazioni, denunce, querele. La politica poi però a un certo punto si è accorta che qualcosa non stava andando nel verso giusto e poi con l'aiuto di alcuni politici, con l'aiuto in particolare di un grandissimo, che ringrazierò tutta la vita, presidente di Corte d'Appello di Venezia, un tal Citterio, che all'apertura dell'anno giudiziario 2023 o 24, 23, ha dichiarato chiaramente che il Tribunale di Venezia era oberato di pratica, cioè ogni 3 pratiche di quel tribunale, 2 erano legate agli oriundi, quindi ai riconoscimenti. Tutto questo era insostenibile e in più rappresenta anche un pericolo democratico, perché un popolo non può avere 60 milioni di cittadini all'estero che non conoscono e non stanno nel che paese non in cui frequentano, che non non è, sanno, non è che non possibile. pagano le tasse. Esatto. Ad esempio il Portogallo di recente, una settimana fa, ha bloccato completamente il tema dei riconoscimenti in maniera Certo, ancora più dura dell'Italia. Ma questo non deve essere vista come un'involuzione, cioè noi dobbiamo essere un'Europa che accoglie e che fa vivere la gente qui. E su questo non si discute. Però certo. è chiaro che accogliere, bisogna accogliere chi viene, non chi cerca un Certo. documento per andare negli Stati Uniti. Chi lavora, chi paga le tasse, chi Ma ci mancherebbe contribuisce allo sviluppo Ma ci del mancherebbe, certo. sono cose talmente banali e che purtroppo per un certo mondo che su questo ha sempre fatto i soldi, questo concetto è difficile da accettare, tant'è che adesso c'è tutta una rivoluzione. Se lei va nei siti che parlano di questa cosa, ce ne sono alcuni che sono addirittura, adesso ho pubblicato un post proprio oggi pomeriggio che accusano c'è l'articolo che lo accusa proprio il relatore della sentenza 63, no? Quella di cui parliamo adesso, è stato accusato di aver dato col suo ruolo seguito a una sentenza politicizzata. E poi Vabbè, guardi, che questa è anche una storia. Mattarella, ma sì, ma che anche Mattarella non è stato preciso, cioè tutte delle cose che, diciamo, in Italia abbiamo 2 poteri che, grazie a Dio, nessuno riesce a scalfire. Uno è il Presidente della Repubblica, 2 la Corte Costituzionale. Tutto il resto Certo. è un maremoto. Ma abbiamo queste 2 figure che non Ascolti, devono quindi essere toccate. adesso questa sentenza ultima dovrebbe mettere la parola fine. Nel modo più assoluto. Ce n'è Ah, un'altra di udienza in giugno, sempre presso la Corte, che tratta però più o meno degli stessi temi. In più c'è una questione legata ai minori, per i quali la Corte potrebbe assumere magari dei profili diversi rispetto a quella recente, ma riguarderebbe solo i minori. Ma non credo proprio che possa smentire se stessa 2 mesi, 3 mesi dopo. In più, certo. tutti gli attacchi che ricevono comunque da parte di quel mondo di sicuro non aiutano a uno svolgimento sereno dei compiti. La Corte poi è talmente sopra, è talmente composta da persone, diciamo, di una formazione gigantesca che i poteri dello Stato devono avere delle grosse tutele da C pressioni, ingerenze, ma ci mancherebbe anche altro. certo. Ci vuole la libertà nel poter essere Stato, con le proprie istituzioni, la propria democrazia. L'Italia ha, per fortuna, ancora gli anticorpi per resistere o comunque rilevare e sconfiggere diciamo situazioni che ne possano ammalorare il suo funzionamento. Di questo c'è da essere comunque orgogliosi Certo. come italiani che lo Stato si assuma quest'onere. Adesso Assolutamente sì. naturalmente il Ascolti, paese ha dinanzi ovviamente sfide. non è retroattiva, non può essere retroattiva, No, giusto? la legge è assolutamente retroattiva, è quello il fenomeno, è retroattiva, cioè chi ha fatto già domanda prima del 27 marzo, mi pare che sia la data del 2025, chi ha fatto domanda potrà ancora farlo tutto secondo i criteri vecchi della legge 92, 91-92, la 91 del 92. Chiaramente chi invece non ha fatto ancora la domanda, se la farà, la dovrà fare con i requisiti che sono richiesti oggi. Quindi Sì, sì, sì. uno che l'ha fatta il 26 di marzo, che ha il trisavolo italiano, se non l'avesse fatta il 26, l'avesse fatta, che ne so, il 2 aprile, Mh-mh. non la potrebbe più fare. Sì, sì, sì. Quindi sì, è retroattiva. Chiarissimo. Vabbè, complimenti sindaco a lei e alle persone che hanno Sì, diciamo lavorato. che io ho fatto la parte, diciamo, più, io ci ho messo molto la faccia, se vogliamo, ma chi ha fatto il lavoro
da sotto, cioè chi ha, diciamo, conosce la materia, l'ha studiata, mi ha supportato, è sicuramente la mia responsabile amministrativa, che si chiama Lina Maier, alla quale si deve l'80% della legge sulla cittadinanza, lo dico senza porre di smentita. E poi c'è da dire che sono stati molto bravi alcuni senatori, in particolare Roberto Menia, che mi ha anche chiamato tra l'altro in Senato in audizione, mi ha fatto andare in Senato in audizione, e molto bravo Tosi, che ha saputo, ha avuto la pazienza di ascoltare e di ricevere i miei, credo, 400-500 messaggi, con i quali lo mettevo al corrente di quello che avveniva, e lui prontamente avvisava o metteva al corrente, insomma, le strutture, tra quali anche il ministro Tajani, essendo collegato politicamente a lui. E questo è stato il gioco di squadra che ha portato comunque a un cambio di rotta. Poi dopo è arrivato il professor De Nardi, col quale ci siamo confrontati, dell'Università di Padova, con il quale abbiamo costruito un convegno. Dopo ci sono state altre questioni importanti e insomma è stato un lavoro di squadra, e Però insomma purtroppo, abbiamo noi paese avuto un risultato importante, ecco, credo che... secondo me sì, molto importante. Grazie mille, Grazie a voi. buon lavoro. Grazie Gianluigi, mille, voleva anche eccomi qua. parlare del gelato. Dei gelati, ma magari. ogni volta non abbiamo mai tempo per il gelato. Avremo occasione quando volete. Questa voglia del gelato mi rimane ancora. Vabbè. Sì, d'accordo. Arrivederci, grazie mille. Grazie a voi, arrivederci, Grazie. grazie. Buonasera. Tante parole lasciate morire al sole, lente, distese per chi canta novembre. Io sono diversa da ciò che cerchi, io sono diversa e non mi ascolti, e la faccio a modo mio. Penso alle parole che poi anche io troverò. Impossibile dormire la notte qui, impossibile cambiare un mondo che è così normale vedere uomini in TV. Dai, è impossibile che ci creda anche tu. Sai, ho provato ancora un altro vestito. Mi sono cambiata con chi veste anche te. Mi sono spogliata persino di me. Troppa fatica per chi non crede in me, e la faccio a modo mio, e penso alle parole che poi anche io troverò. Impossibile cambiare la notte qui, impossibile cambiare un mondo che è così normale. Uomini in TV, dai, è impossibile che ci creda anche tu. Impossibile dormire la notte qui, impossibile cambiare un mondo che è così veloce più di lui. Godot arriva sempre quando non lo aspetti più.
Eccoci di nuovo con la nostra mongolfiera. Adesso stiamo andando a Vittorio Veneto. A Vittorio Veneto troviamo Walter Dalcin del Comitato Stop Pesticidi. Buonasera Walter. Buonasera, buonasera. Al- Comitato Marcia Stop Pesticidi. Comitato Marcia Stop Pesticidi, perfetto. Sì. E in effetti domenica si è svolta la 10ª marcia Stop Pesticidi tra Cisone e Follina nel territorio del Prosecco. Come è andata la marcia, Walter? È andata bene, siamo stati graziati dalla pioggia, e c'era una marcia un po' inferiore a quella dell'anno scorso, ma ben colorita, ben rappresentata. Beh, dopo... Avevamo Sì. delegazioni anche diciamo da lontano, insomma. Sì, anche perché il problema Da Tre- pesticidi, specie là nel Prosecco, è sentita abbastanza da tanti, no? Beh sì, non c'è Prosecco in Trentino Alto Adige, anzi in Alto Adige, ma ci sono meleti che hanno Mm. trattamenti superiori a quelli del Delle uve Prosecco, del del vino. Prosecco, sì. Sì. E 10 anni dopo, un resoconto così, una testimonianza di questi 10 anni, cosa hanno Eh, portato? Allora, hanno portato al fatto che se da una parte aumentano le superfici a vigneto nella nostra provincia, ma in generale in Veneto, e quindi anche i pesticidi, la nostra marcia, la nostra presenza non è in grado di poter frenare questa espansione che ha dinamiche, diciamo, strutturali ben superiori alla capacità di un piccolo gruppo di fermarla. Però il problema dei pesticidi è sicuramente molto più sentito. Mm. Ne parlavamo l'altro giorno e si diceva che il Veneto non fa generalmente dimostrazioni, non fa marce, è difficile che Che esca si da una muova. dimensione che si muova. Mm. Va allo stadio Sì. se proprio deve muoversi, ma non fa marce. Ma ormai la questione del problema dei pesticidi è comune, è sentito, e quindi il risultato va ben al di là di una marcia simbolica e diventa una consapevolezza diffusa. Non è più una questione di ricchezza comune, ma di pericolo comune. Anche perché sono aumentati anche i terreni di coltivazione del Prosecco, no? Vedevo che quasi il 50% nel giro di 15 anni, addirittura il 75% per la provincia di Treviso. Quindi il problema è molto sentito, no? Dai cittadini che hanno, diciamo, la coltivazione sotto casa. Immagina questo che la conformazione proprio del rapporto urbano agricolo qui in Veneto, e posso parlare dalle mie parti che Certo, sono le ultime parti della pianura prima delle montagne, no? C'è sempre stato un contatto molto prossimo tra abitazione e campi. Sono cresciuti i paesi, pian piano ogni paese aveva le sue aree industriali, ma l'espansione dei vigneti ha portato a far sì che molti proprietari terrieri abbiano investito in vigneto, abbiano abbandonato qualsiasi tipo di produzione, scomparendo la produzione agricola, e quindi i vigneti sono arrivati a essere in prossimità di molte case. L'altro giorno una signora mi diceva che 3 lati della sua casa sono contornati da vigneti, preoccupatissima perché ha problemi seri. E quindi si è dentro ormai a una compenetrazione urbana dove l'interesse dell'agricoltore, che ormai pian piano sta scomparendo, sostituito da imprese che comprano terreni e che investono in vigneti, ecco, la presenza di questi vigneti sta
creando problemi gravi alla vita di molte persone. Ma il problema, secondo voi, è il pesticida oppure il modello agricolo appunto intensivo, come dicevi, sulla monocoltura del prosecco che c'è in zona? E, guarda, qualsiasi coltivazione intensiva richiede l'apporto di sostanze chimiche. Lo richiede per reggere la perdita proprio di qualità del terreno e quindi fertilizzanti, e richiede l'uso di pesticidi perché servono a frenare, eliminare, creando problemi spaventosi, il pericolo di fungicidi, insetticidi, cioè di insetti, di funghi che minacciano le piante. Il vigneto poi, il prosecco in particolare, che è una pianta che è delicata e che può crescere in determinati ambienti, collinari, arieggiati, un po' asciutti, nel momento in cui viene piantato in pianura, nelle pianure nostre che vanno dal Piave fin giù al mare, con umidità molto alta, richiedono sostegni come un malato che ha bisogno di medicine continue per poter ogni giorno tirare avanti. Quindi è inevitabile. Aumentano i vigneti perché l'esportazione ha portato Più la redditizio? domanda di produzione, no? di produzione, e più vigneti chiamano più pesticidi. E quindi c'è anche un crollo con questa monocultura, c'è anche il crollo della biodiversità. Penso che se ne sia parlato, no, nella marcia vostra, Sì, sì. nei vostri incontri che fate, questa mancanza di biodiversità e quindi mancanza anche sia di insetti impollinatori e anche di uccelli nelle campagne. Giusto. Tra i vari interventi che ci sono stati domenica a fine marcia, la segnalazione sulla perdita di biodiversità da parte di un funzionario rappresentante della LIPU Treviso era significativo, no? Ormai sul territorio nazionale un terzo è scomparito quasi, non è scomparso, scusa, di uccelli, Di avifauna. sì, di avifauna. E il 40% degli impollinatori rischia l'estinzione a livello globale. E siamo tutti investiti da questa ondata d'uso chimico in agricoltura e che va soprattutto nelle monoculture a devastare e proprio a desertificare, definiamolo pure, un ambiente che un tempo era sufficientemente portatore di biodiversità. Basta vedere le campagne come ormai non hanno quasi mai più delle siepi, e con la scusa e il bisogno di ottimizzare anche un centimetro quadrato di terreno, le piantumazioni arrivano vicino ai fossi, non ci sono più siepi, non ci sono più, chiamiamoli anche dei corridoi, sì, no? quei corridoi naturali che Vegetali. servivano appunto a... Esatto, a far sì che la vita di animali più o meno grandi, di uccelli, ma anche di Sì, piccoli, anche di anfibi, piccoli roditori, esatto, roditori, sì, e mustelidi. di mustelidi si propagasse. Per cui ormai siamo nella nostalgia dei tempi in cui si vedevano alcuni tipi di uccelli. Io voglio ricordare anche degli uccelli sugli insetti, no? Non so se ti ricordi anche 30 anni, 40 anni fa, quando viaggiavi con l'auto, arrivavi, avevi tutta l'auto piena di insetti, no? Alla sera. Adesso arrivi a casa e l'auto è sempre pulita. È lo stesso esempio che faccio ogni tanto anch'io. E sai, la cosa è questa che mi colpisce, no? Che noi abituati, indicando un po' l'ambiente, dicendo che cosa vedi, no?
e dire ma cos'è che vedi, e rivolti a qualcuno. Oggi dovremmo anche dire cos'è Cos'è che che... non vedi più. eh, Cos'è che non vedi? E non vediamo più quello che hai appena descritto. Non esatto. vediamo più passeri, non vediamo più i tergicristalli sporchi da appunto ahimè, insetti schiacciati lungo la strada e non ci sono più. Come una cosa che non si vede sono i pesticidi. Eh, Si sentono ma non si vedono e talmente il fatto è abituato a respirare lungo le strade, no? Arie di qualità scarsissima e il fatto che raramente si vada in montagna o si vada in posti che sono sani, ci dà ormai la difficoltà di capire quanto male si respiri e si viva come. E tornando appunto ai pesticidi, andando diciamo dall'altra parte, dalla parte degli agricoltori, che loro probabilmente dicono che senza pesticidi non è possibile mantenere un'agricoltura competitiva. Cosa gli si può rispondere? Gli rispondo che è vero se vogliono piantare in qualsiasi luogo, in qualsiasi posto i pesticidi. Chiaro, se tu pianti nella bassa veneta, nella pianura, pesticidi in luoghi che non sono votati, scusa pesticidi, vigneti, in luoghi che non sono votati a questo tipo di piante, non puoi che ricorrere a chili di pesticidi irrorati. Ma non vorrei dire che questa richiesta potrebbe farmela anche uno che vorrebbe piantare cocaina o oppio. Ma che senso ha una frase del genere? Uno, con la scusa magari che ne abbia le possibilità e che non ci siano controlli, fa furbescamente ciò che desidera. Ma ormai tutti i contadini sanno, anzi ormai non sono più contadini, tutti coloro che piantano vigneti sanno che i pesticidi fanno male, solo che sono nella condizione di poter girarsi dall'altra parte, dire che la legge lo consente, che sono garantiti dal fatto che non ci sono controlli, che non rispettano nemmeno quei regolamenti di polizia rurale che in qualche modo potrebbero regimentare un po' il loro modo di lavorare e quindi sono in piena e totale libertà. L'agricoltura biologica può aiutare? Stavo per dirti, per fortuna però ci sono dei contadini che hanno a cuore anche una qualità del loro Del vino. prodotto. Sì, perché se uno ci tiene a poter dire questo è il mio vino, beh, di sicuro lo tratta il meno possibile, gli dà una fisionomia, un profumo ed è contento anche che cambi nel corso del tempo, degli anni, mentre monocultura significa mono qualità, mono gradevolezza e soprattutto uniformità che garantisce al lontanissimo consumatore di prosecco che brinda e fa uno spritz in California di avere ogni anno lo stesso sapore di vino che beve, come, no? È come la Coca-Cola. Quindi Però, sì. no, volevo solo finire No, dicendo volevo che appunto approfondire, cioè arrivare a un discorso che è più biologico, agroecologia e piccole aziende e sì, produzioni locali potrebbero dare quel prodotto anche migliore da parte dei contadini, anche forse di qualità, anche più redditizia. beh, non so se Se è il più reddito è il fine ultimo, semplicemente sono all'interno di un'economia che ha altre forme di regolamentazione. Per dirti, conosco dei produttori di vino e molti di questi fanno parte di una rete che si chiama Rete Contadina, che è proprio vicinissima, parente di Marcia Stop Pesticidi. Rete Contadina ha un suo sito che si può visitare. I contadini, i viticoltori di Rete Contadina non sono viticoltori di grandi dimensioni,
fanno vendita diretta il più possibile e di conseguenza cercano attraverso un rapporto diretto quell'entrata che non viene filtrata dalla distribuzione, che si prende la maggior parte delle quote, riescono quindi a poter mantenersi con una relazione diretta, ecco, con chi prende i loro prodotti, e questo vale anche per molti che fanno ortaggi, orticoltura. La Allora, vendita diretta, la breve, proprio la filiera. relazione, Mm. la filiera corta è fondamentale per questo tipo di produzioni. Mentre nel momento in cui la biodiversità, scusa, L'intensità, la cultura la intensiva. biocultura Ah, aumenta di quantità, ecco allora che il biologico crea problemi di tipo diverso, no? Perché si deve tener conto di equilibri che prima riconoscevi hanno a che fare con la presenza di animali, di stanchezza del suolo, quindi di una turnazione che la monocultura non può permettere, nemmeno se fosse forse tutta dedicata al biologico. certo. Ah, Allora, il vostro comitato nasce appunto per avere un attimino anche per essere ascoltati sia dalla politica sia dalle istituzioni locali e regionali. In questi 10 anni vi sentite da soli oppure avete avuto qualche appoggio? allora, no, il comitato è nato soprattutto per dar voce alla protesta dei cittadini e per difendere, spesso ricorrendo a manifestazioni o all'utilizzo di qualche avvocato che ci difende nei confronti di soprusi, di invasioni domestiche, di irrorazioni. E con il nostro comitato a livello invece politico ha sempre avuto una certa difficoltà perché l'assenza di una mediazione politica, mettiamola giù in modo molto pratico, nessun sindaco della DOCG, un consorzio che da queste parti regola un po', disciplina il rapporto tra i produttori soprattutto e le istituzioni, beh, nessun sindaco ha mai obiettato, si è mai schierato contro qualsiasi iniziativa, qualsiasi azione del consorzio. Cioè c'è una uniformità di comportamenti. Qualche minoranza in qualche comune cerca di alzare un attimo il dito dicendo ma scusate ci sono dei problemi, ma vengono immediatamente zittiti. Siamo dentro a una monocultura anche politica qui, Certo. e dove la Politica differenza tra imprenditoriale anche forse, no? sì, sì, ma dove anche la differenza elettorale tra centrodestra e centrosinistra sfuma progressivamente e si avvicina allo stesso colore, come, no? Certo. Che è il colore, non so se definirlo il colore del prosecco, no? O che altro. Però non c'è, ecco, non c'è una posizione politica. Qualche medico sì, partecipa attivamente, c'è l'ISDE nazionale che è un'istituzione di medici per l'ambiente che da subito ha capito come fosse importante la nostra azione e ci accompagna con studi, con la sua presenza in conferenze. La grande novità è l'interessamento e la convergenza del sindacale, della FLAI soprattutto, CGIL Veneto, il sindacato agricolo, che negli ultimi anni è attivamente presente, condivide con noi battaglie e noi con loro, ed è parte attiva proprio nella marcia Stop Pesticidi, perché la difesa di coloro che lavorano sulla terra è la difesa fondamentale anche della terra poi. In questi 10 anni, secondo te, è cresciuta la sensibilità ambientale? Ci sono più famiglie, più giovani?
O siamo sempre noi vecchi a andare avanti? Beh, ci siamo visti un attimo prima, sì, e siamo, senza entrare nel numero, siamo abbastanza coetanei. No, siamo di più noi vecchi. La difficoltà dei giovani beh, è strutturale e vale per moltissime cose. E pagano dazio nel trovarsi privi di un anello di congiunzione tra, diciamo, noi vecchi e qualcuno di meno vecchio vicino a loro. Secondo me c'è stata una, una perdita proprio di una ventina d'anni di trasmissione di saperi, di culture, di modo anche di contestare che soffre. Però l'altro giorno alla marcia c'erano dei ragazzi organizzati con slogan simpatici e sono stati notati proprio per questa loro presenza e diversità. Belli. Bene. E in questi 10 anni qualcosa che ti ha colpito o ferito in questa attività di marcia contro i pesticidi? Qualche aneddoto, qualcosa? Oddio, sai che non mi viene in Eh, mente qualcosa e quindi il fatto che non mi venga in mente significa che non sono stato negativamente colpito. eh, Posso dirti che in questi 10 anni personalmente ho come applicato il principio del fatto che organizzarsi e tener conto che l'organizzazione è importante, forse è la cosa che più mi ha convinto. E quindi di accettare anche certe difficoltà, problematiche, ma salvare sempre l'organizzazione nella quale cerchiamo di continuare una azione, una sensibilità, diciamo, pubblica, no? E ambientale che ci permetta di far da testimoni per il momento e di far sì che si traghetti una consapevolezza a chi ci segue, insomma. Questa è la cosa importante, ecco. Ascolta, in chiusura un messaggio che possiamo dare a quei cittadini che ancora non conoscono il problema e non sanno ancora di questa realtà, anche se diciamo che anche Report ha fatto vari servizi, c'era anche un film, no, che parla del genere, però forse ce ne sono ancora Sì. qualcuno che non conosce, Beh, che vede la bottiglia del allora, prosecco senza pensare cosa ci sia dietro. certo, beh, a chi beve prosecco l'invito a bere anche, provare qualcos'altro, nel senso che il prosecco si beve e non si sa che lo si sta bevendo spesso, e quindi non soddisfa altre necessità, è più un medium di socializzazione da spritz, non so come chiamarlo. No, l'invito, se posso usare la tua trasmissione, è questa. Certo. Seguite il sito Marcia Stop Pesticidi, dove pubblichiamo un'informazione non solo nazionale interna, ma a volte traduciamo anche articoli dal francese e dall'inglese. Dall'altra, cercate di non dare molto peso ai commenti che leggo le poche volte che mi arrischio ad aprire Facebook, perché i nostri, diciamo, avversari che scrivono su Facebook spesso si esprimono in modo, definiamolo, sgradevole. Certo. E quindi l'attenzione che chiedo è quella di non essere schierati semplicemente in base a un principio di opposizione buono, cattivo, amico, nemico, ma di sapere che combattere l'uso di pesticidi significa davvero far attenzione a qualche cosa che non si vede, ma che condiziona estremamente la nostra vita. E lo si percepisce moltissimo quando qualcuno va a camminare o fare un giro in bicicletta in campagna e passa vicino a delle viti. E, Certe volte sono irrespirabili quei posti.
Ascolta, mi son dimenticato, mi è venuto in mente adesso il perché tra Cison e Follina, il percorso, così, una curiosità. Guarda, è una domanda interessante. Mi ero dimenticato di spiegarlo. Quando abbiamo iniziato, abbiamo come scoperto, consapevoli di come le dinamiche e le problematiche sono storiche, che l'abbazia di Follina, l'abbazia cistercense, sia stata fondamentale per l'economia proprio anche territoriale di un'area che al tempo era da bonificare. I benedettini sono riusciti a bonificare quell'area e a renderla un piccolo gioiello di equilibrio. All'epoca non si parlava di equilibrio ambientale, però di un'area vissuta e ben coltivata. Allora, come noi oggi stiamo vivendo in una agricoltura che sia ormai un'agricoltura del secondo millennio, quella industriale, non più del primo millennio che era quella, chiamiamola post monacale. Allora, ispirati dalla presenza dell'abbazia, abbiamo detto, bene, nominiamo l'abbazia come un centro simbolico. Abbiamo trovato l'abate, padre Francesco, molto sensibile alle nostre problematiche, ci ha sempre sostenuto ed è sempre intervenuto come oratore alla marcia, ha sempre fatto degli interventi, e quindi come paladini di un'agricoltura del terzo millennio abbiamo scelto l'abbazia di Follina come luogo simbolico. Bene, Walter, grazie per le tue informazioni. Ricordo Walter dal CIN del comitato Marcia Stop Pesticidi. E se avete notizie, attività, giratecele pure che magari ne parliamo, le annunciamo. Un piacere Gianluigi, è stato un piacere. Walter, grazie. E diciamo forse anche no alle prossime, perché se non ci sono più marce vuol dire che abbiamo risolto il problema. Metaforicamente va bene così come hai detto. Va Ti bene, ringrazio. a te. Stammi bene. No, non è come dici te, perché io alla fine lo so quello che faccio, quello che non faccio. Tu che cosa c'entri? Non è perché sei bionda che capisci tutto quanto. Dormi, c'è luce ma tu dormi. Hai inventato un programma geniale fatto apposta per me. Sogni, rubi nei miei sogni. Prendi quello che non riesci a trovare nei ricordi che hai. Ti aspetterò quando il buio scenderà sulla terra, quando il peso della sveglia sarà ancora insopportabile. Camminerò sopra i fili del telefono, aspettando di cadere un'altra volta nello stesso errore. Parli, nel sonno tu parli.
ci sei più. E allora, 2 anni fa, quella cosa quella storia della Val Tournanche, che poi non ci siamo andati perché c'era quel medico di mezzo. Ed eccoci qui con la nostra mongolfiera che siamo arrivati a Venezia e appunto siamo a Venezia e non potevamo che parlare di Venezi. Ritorniamo sulla questione Venezi. Con noi abbiamo Daniele Giordano della CGIL di Venezia e Anna Messinis dell'associazione del comitato Fenice Viva. Buonasera, grazie per essere venuti da noi. Allora, volevo sentire un attimino a Daniele, il caso è chiuso allora? Beh, buonasera, tanto grazie per l'invito. Allora, il caso, diciamo, della nomina probabilmente si è chiuso, quello che sappiamo è avvenuto rispetto alla scelta di Colabianchi. Non è sicuramente chiuso il tema del rapporto con le lavoratrici della Fenice, nel senso che la scelta calata dall'alto per come è stata gestita e per anche le scelte che poi Colabianchi ha fatto hanno evidentemente creato una frattura nel rapporto con i lavoratori che non si è sanata semplicemente con la revoca degli incarichi e della scelta di Venezi, ma che rimane in tutta la sua drammaticità sul tavolo, nel senso che è chiaro che servono atti diversi per ricostruire un rapporto tra chi fa grande la Fenice, quindi le professionalità che lì dentro la compongono, e chi dovrebbe avere la responsabilità di far funzionare al meglio il Gran Teatro. Quindi oltre alla scelta della Venezi, adesso sicuramente c'è da capire se Colabianchi intende o meno costruire delle scelte diverse, in quanto in questi mesi è stato il principale responsabile non soltanto della scelta fatta, ma di aver difeso acriticamente poi quella scelta anche di fronte non soltanto alle dichiarazioni, alle prese di posizione della Venezia stessa, ma anche del fatto che si era costruito un fronte unanime che respingeva quella nomina. In effetti questo clima che ha comportato appunto questo con i lavoratori e cioè, la direzione anche della fondazione, e tutto questo insieme vi ha insegnato qualcosa come sindacato? Ma sicuramente ha dimostrato diciamo, a tutto il mondo del lavoro come lì dentro le lavoratrici e i lavoratori abbiano scelto di tenere la schiena dritta per difendere il loro lavoro. Hanno cercato in tutti i modi di trasformarla in una contesa politica, come se la Fenice fosse fatta esclusivamente da pericolosi estremisti che si opponevano alle nomine di Fratelli d'Italia. C'era e c'è il tentativo di Fratelli d'Italia di mettere le mani sulla cultura in maniera molto pesante, ma in questo caso il punto non era assolutamente di appartenenza politica, ma era della difesa della dignità del lavoro e di chi tutti i giorni acquisisce competenze, studia, lavora per rendere grande la Fenice. Quindi c'è stata un'idea di difesa del lavoro trasversale, ovviamente, che è andata anche a prescindere dalle appartenenze sindacali poi. In effetti sulla problema politica volevo passare un attimino ad Anna a chiedere tutta questa movimentazione, questa battaglia al comitato è servito? Che cosa la mobilitazione che avete fatta è servita anche quella, no? Sì, io penso che questa vittoria, perché possiamo parlare di vittoria, sia il risultato dello straordinario impegno e continuità e determinazione delle lavoratrici e dei lavoratori del teatro, ma è insieme dell'unità che si è creata all'interno del teatro, tra il teatro e il suo pubblico, tra il teatro e il mondo musicale italiano e non solo in generale, perché era appunto una battaglia, come ha detto anche Giordano, per la dignità del lavoro, per la difesa del valore della professionalità di musicista e per la qualità del teatro, per la qualità dell'offerta culturale che deve essere libera da ingerenze che con l'offerta culturale hanno poco a che fare.
anche penso, secondo anche i cittadini veneziani, no? Che si sono visti usare così la città così con come tipo una spada a Damocle dall'esterno, gestita sulla Fenice, che è un patrimonio proprio veneziano cittadino. Certo, questa vicenda ha mostrato quanto forte è il legame della città e non solo quindi degli abbonati e degli assidui frequentatori del teatro, ma proprio della città con il suo teatro. Ed è straordinario questo senso di comunità che è nato intorno alla Fenice. E penso che questa sia stata anche una bella dimostrazione e penso che bisognerà farne tesoro, perché penso che un teatro, una fondazione lirico-sinfonica debba soprattutto rivolgersi al pubblico vicino, non penso ai 40.000 abitanti della Venezia insulare, penso davvero al pubblico della regione, o quantomeno della parte orientale della regione, che è il primo destinatario. E abbiamo visto appunto dal numero di adesioni al comitato, che erano molti, appunto, provengono dall'intera area, che è proprio un'area che sente il teatro come luogo di riferimento. E penso che anche appunto per il futuro si debba davvero dare molto valore a questa funzione del teatro e a questo legame tra il teatro e il suo primo pubblico, diciamo, al quale poi si aggiunge ovviamente un pubblico internazionale, un pubblico, ma che non deve essere il primo destinatario. Volevo tornare a Daniele appunto sul discorso della politica. Lo vediamo anche in questi giorni, no? Quello che sta succedendo anche qui già ai giardini della Biennale col padiglione. La libertà artistica e la responsabilità pubblica e politica, un equilibrio dove lo possiamo trovare? Allora, sicuramente nella Biennale è emblematica da questo punto di vista. Purtroppo siamo in una fase politica in cui anche le forme libere di espressione, non soltanto quelle artistiche, devono essere incanalate dentro a un dibattito che, diciamo così, ha più a che fare con le appartenenze partitiche che con le scelte politiche vere e proprie. Come CGIL non abbiamo contestato la scelta di Buttafuoco, seppure ci rendiamo conto della complessità della scelta stessa, non ci siamo schierati contro la scelta fatta. Casomai abbiamo criticato insieme ad altri atteggiamenti più morbidi verso altri stati, altre scelte che forse dovevano essere anche non soltanto in questa edizione ma anche negli anni precedenti rimarcate con un'altra decisione, pensiamo anche al rapporto con Israele, ma non solo. Il problema è che in questa fase purtroppo c'è, questo è il nostro punto di vista, la volontà del governo, in particolar modo e della Presidente del Consiglio, di in qualche modo mettere le mani su quella che è la produzione culturale, i luoghi della cultura, i luoghi del sapere. È in corso anche un dibattito su riforma dell'università, precariato nella ricerca, cioè tutti i luoghi di produzione di saperi in qualche modo devono essere ricondotti a un indirizzo politico. Poi fortunatamente le reazioni che ci sono, non soltanto dei lavoratori ma della società civile più in generale, stanno dimostrando come questo non sia una strategia politica efficace che raccoglie dei consensi, però sicuramente è un tentativo molto pervicace che va contrastato con tutte le forze. Il caso Venezia, ma non solo quello, sono emblematici. Forse ci ricorderemo tutti che quando Buttafuoco è stato nominato, il primo a gioire di questa nomina, uno dei primi, insomma, fu il senatore Speranzon, che spiegò come era stata espugnata la Biennale, e espugnata non si capisce da cosa, se la nomina di Buttafuoco è una nomina che risponde a criteri di qualità e di competenza. Quindi è chiaro che c'è questo atteggiamento politico e partitico di appartenenza. La Meloni ha fatto una campagna elettorale dicendo che avrebbe evitato l'amichettismo, e nella cultura invece si sta proprio riproducendo questo meccanismo. Quindi io credo che
la risposta che è stata data sul caso Fenice sia molto importante. Aggiungo solo una piccola cosa sulla Fenice, che spero che la prossima amministrazione, che tutti auspichiamo cambi di segno profondamente, apra un dibattito anche sull'accessibilità della Fenice, perché credo che ci sia un tema molto serio sulla possibilità, come diceva Anna, di rivolgerla a un pubblico territoriale, che però non può essere un pubblico che, diciamo così, permettetemi di dirla in questi termini, si può permettere o se la può permettere di accedere alla Fenice. Bisognerebbe anche trovare formule molto più forti per permettere l'accesso alla cultura davvero a tutti e non soltanto a chi ha le risorse economiche per poterlo fare. E quindi adesso i rapporti sindacali li vedremo con le nuove fondazioni. No, la fondazione più o meno rimane sempre la stessa, no? Beh, A il parte il sindaco, sicuramente, cambierà il sindaco. L'attuale sindaco è stato assolutamente sostenitore di tutte le scelte di Colabianchi, quindi anche su questo noi speriamo in una nuova amministrazione che cambi anche da questo punto di vista nel rapporto con la Fenice. Mentre ad Anna, con le spillette proseguiranno, perché è stata una bella... Hanno fatto il giro del mondo l'idea delle spillette. Hanno fatto il giro del mondo, è stata una bella invenzione delle lavoratrici e dei lavoratori del teatro e continuano ad avere un loro significato, perché, come hanno ben spiegato, non erano delle spille contro una persona, sono delle spille che rappresentano appunto una difesa della qualità e della libertà della musica e della difesa anche della professionalità. Noi come comitato su questo tema della professionalità avevamo organizzato un bel incontro alla Fondazione Archivio Luigi Nono, proprio nel momento in cui venivano particolarmente attaccate le masse artistiche, in particolare l'orchestra, per mettere in luce come l'orchestra e il coro siano l'anima in generale, tutti i lavoratori sono l'anima del teatro ed è dall'anima del teatro, dal cuore del teatro che si deve partire, e quindi mettere in luce la professionalità, quella che è stata particolarmente attaccata e denigrata in modo con accenti irricevibili. Ed è stato un bel incontro e che pone appunto anche la questione, che è il secondo passaggio per il futuro. Il primo, appunto, come dicevamo, un'apertura, un vero rivolgersi al pubblico naturale e giustamente con una diversa politica dei prezzi, perché si è tanto parlato di apertura ai giovani. I giovani a teatro vanno quando fanno le iniziative a prezzi accessibili. Sono sempre strapieni i concerti, quelli dedicati agli under 35 a 10 euro. Quindi per l'apertura ai giovani, e non solo ai giovani, in generale un pubblico che non può permettersi i prezzi del teatro, davvero su questo va fatta una riflessione e un cambiamento, una politica più attenta. E l'altra è proprio passare da una consuetudine nella consultazione di orchestra soprattutto, ma di orchestra e coro, nella scelta di un direttore musicale, passare anche a introdurre dei cambiamenti normativi che lo rendano, come dire, che rendano questa necessità di consultazione e di partecipazione non di consuetudine ma normata. E in questo penso che c'è un problema, va vista a livello nazionale con una revisione forse del decreto legge istitutivo delle fondazioni del 1996, ma forse per quanto riguarda la nostra città si potrebbe già anche partire con una revisione dello statuto, perché sulla funzione del sovrintendente e in generale sulla gestione del teatro il decreto legge delle fondazioni demanda molto allo statuto e lo statuto poi demanda moltissimo al sovrintendente. Quindi forse anche questo è un'altra cosa, che questa lezione importante che è venuta da questa vicenda penso che debba produrre un cambiamento
anche su questo terreno, quindi un cambiamento su una maggiore attenzione al pubblico vicino e un cambiamento su un maggiore coinvolgimento dei gruppi artistici e dei lavoratori in generale nelle scelte pregnanti musicali, in particolare appunto del direttore musicale. E tornando un attimino alla Venezia, secondo voi questo articolo del giornale argentino che ha messo in pratica a nudo quello che pensava la maestra, secondo voi è stato voluto oppure è stato così un caso o la cosa in qualche maniera più avanti doveva succedere? Domanda di $10.000. Ma chi è che risponde? No, so, si è tanto discusso di questo, sono fatte tutte le ipotesi che fosse concordato, che non fosse concordato. In qualche modo era chiaro che sarebbe stato molto difficile che Beatrice Venezia venisse a lavorare in un teatro dopo aver così denigrato le persone con le quali avrebbe dovuto lavorare. E anche il pubblico che avrebbe dovuto. E quindi però io non sono nella sua testa. Allora anch'io però avrei una domanda sulla maestra, appunto, cioè prima delle ultime uscite veramente infelicissime per chiunque voglia condurre un'orchestra, un teatro, eccetera, però da subito c'è stata molta ostilità nei suoi confronti. Secondo Anna Messinis e anche secondo il comitato, vi siete mai posti il problema se poteva esserci una forma di comunque sessismo nei suoi confronti? Cioè, No, vi siete posti la domanda? La domanda, come dire, è stata così platealmente usata dai sostenitori di Beatrice Venezia, ma mi pare veramente, insomma, che questo non sia il problema, cioè non era certamente una contrapposizione perché un ostracismo, perché donna e perché giovane, anche perché invece sull'immagine di donna, nel senso proprio dell'immagine dello stereotipo femminile, casomai è stata le stesse persone che l'hanno promossa e le ragioni per cui l'hanno promossa, casomai erano, possiamo dire, sessiste. Per quanto riguarda poi le dichiarazioni, appunto, sono state vergognose, ma sono quando poi è arrivata, l'ultima intervista era particolarmente aggressiva, ma non aggiungeva di fatto moltissimo, quindi le ragioni per cui avrebbe dovuto essere revocata questa nomina esistevano già da tempo, quindi è chiaro che piuttosto che di capire se era concordato o meno, è chiaro che è arrivata in un momento, anche quella è arrivato in un momento che è stato deciso probabilmente non a Venezia e dettata da ragioni complessive di aver capito che la cosa andava al di là del sostenibile, perché in realtà in sé è stato un crescendo, ma una difesa del teatro e delle lavoratrici e dei lavoratori del teatro avrebbe dovuto già avvenire da parte della dirigenza, e qui penso il sovrintendente e anche il sindaco, molto prima, e non è avvenuto. E per quanto riguarda il sindaco, mi pare che non ci sia stata neppure una riflessione neanche tardiva, ecco, come nell'altro caso, neanche tardiva. Va bene, una storia triste comunque, no? Così, nel complesso, una storia che ha fatto parlare molto della Fenice, ma non nei termini che vorremmo accadesse, no? Poi mi ha colpito, sì, questo discorso sui costi, mi sembra, per insomma quel poco che ne so, che la Fenice sia molto cara anche rispetto ad altri teatri italiani, e non parliamo di teatri importantissimi in giro per il mondo, dove però riescono, anche grazie, devo dire, ai contributi di privati sostanziosi che arrivano, perché
c'è anche tutta una politica di sconti fiscali molto forte che forse in Italia non c'è, questo io non lo so, ma insomma riescono a mettere a disposizione delle persone normali degli spettacoli di altissimo livello e tutti riescono ad andarci, mentre alla Fenice effettivamente sì, i costi dei biglietti sono decisamente alti, quando si trova posto tra l'altro, perché abbiamo anche la concorrenza, no? Dei turisti. Chi è che... Sì, no, lo dicevo già prima, sì, serve su questo una politica diversa, più che dei contributi privati che ovviamente sono sempre a descrizione poi anche delle persone. Noi abbiamo un problema di contributi pubblici, la Regione Veneto è tra le ultime regioni in Italia per contributi pubblici alla cultura e ha tagliato in questi anni in maniera drastica i contributi alla Fenice, quindi sicuramente una nuova amministrazione comunale serve anche su questo versante per battersi, per avere maggiori contributi pubblici alla cultura, per renderla realmente fruibile a tutti, quindi sicuramente è un tema molto rilevante che speriamo la prossima amministrazione affronti. Adesso poi finiamo al solito battuta del cavolo che con la cultura non si mangia, ma noi non vogliamo scendere a questi livelli perché non ci piacciono. Con la trasformazione in fondazioni è stata parte di un'idea per cui i contributi dei privati avrebbero modificato sensibilmente il rapporto di denaro ed è stata forse studiata sul modello della Scala, che è un teatro fuori scala appunto, e dove i contributi privati sono rilevanti. E per quanto riguarda la Fenice, la gran parte dei contributi sono soprattutto di quello che si chiamava il Fondo Unico dello Spettacolo, appunto come diceva Giordano, sono pochi, scarsi i contributi regionali e anche quelli comunali, mentre la voce principale continua a rimanere, quindi c'è anche una responsabilità appunto a chi si destina questo investimento, un investimento pubblico che è fondamentale per mantenere un settore così importante e così, come dire, parte della cultura italiana, e in quanto deve essere importante anche una accessibilità per tutti e anche una formazione, perché insieme agli investimenti, a un aumento dei finanziamenti e una politica dei prezzi più ragionevole, diciamo, serve anche una maggiore informazione e formazione musicale, che come è noto manca nelle scuole, quelle che si chiamavano le scuole superiori, ed è grave. Poi sulla questione di altri modelli, ci sono vari modelli, perché adesso in Germania c'è molto il teatro di repertorio che ha dei pro e dei contro dal punto di vista della qualità. Certamente ha dei pro dal punto di vista dell'accessibilità. Non sempre tutte le rappresentazioni sono di livello altissimo, ma dal punto di vista dell'accessibilità e del riferirsi a un pubblico di cittadini è un modello che è interessante. E forse bisogna anche uscire un po' dallo star system, da questa idea ripensare anche, non tanto per renderlo più facile, più veloce, come diceva il sottosegretario Mazzi, più rapido, ma proprio aprire ancora di più, perché poi si vede che che il teatro musicale e la musica da camera e sinfonica ha un grande impatto, una grande possibilità di avere anche un pubblico nuovo, mantenendo un livello qualitativo alto. E allora che dire, speriamo che il prossimo sindaco sia più interessato anche a questo aspetto. Ricordiamoci che la Fenice è sotto la lente di ingrandimento del mondo intero, non è, insomma, a parte il fatto che anche appunto i cittadini avrebbero diritto, no? A un teatro accessibile e anche gestito
con professionalità e anche consapevolezza del ruolo che ha. Va Grazie Anna bene, grazie. Messinis. Diciamo che questo melodramma fuori abbonamento è andato, si è chiuso. Va bene. Grazie Anna del Comitato Fenice Viva e grazie a Daniele Giordano della CGIL Metropolitana di Venezia. Grazie mille. Grazie mille a voi. Grazie. E incrociamo le dita. Grazie. Ed ecco aperta la tua mail, con un biglietto te ne vai, con tutto il pollo che c'è di là. Ed ecco cosa mi dirai, non è successo, giuro mai, non sono stato con lei, lo sai. E allora guarda un po' più in là, persino Giacomo lo sa, lo chiamo e sento che non mi va di dire a tutti novità. Andrea si sposa con quella che ha conosciuto al pub e restare seduta qua. Piove fuori e ormai sono quasi già le 6. Per me nanà, come gramo sei dentro i fondi del caffè. Per me, per me, per me, per me, nanà. Per me, nanà. Mi tengo stretta alla città mentre ti lascio e chi lo sa, magari lei ti massacrerà. Però che strano, poco fa non essere più quella a cui sorridevi felice al bar. E come stavo seduta, piove fuori e ormai come gramo sei. Piove fuori e ormai sono quasi già le 6. Per me, nanà, come gramo sei dentro i fondi del caffè. Per me, per me, per me, nanà. Per me, nanà. Ed eccoci di nuovo sulla nostra mongolfiera, Rossella. Questa volta ci muoviamo e andiamo verso la foce del Po. Andiamo a Pontecchio Polesine e troviamo Maura Mattiolo. Buonasera Maura. Buonasera. Buonasera. Benvenuta a bordo. Grazie. Grazie. Allora, Maura Mattiolo è una pittrice con uno spirito artistico, diciamo, possiamo dire di arte contemporanea? Sono un astrattista, Ecco. quindi di arte contemporanea. Perfetto. Il 23 maggio c'è un'esposizione, ci sono dei quadri suoi esposti nella parrocchia di Don Fabiano Longoni. Che rapporti ha con Don Fabiano Longoni, parroco della parrocchia Santissima Trinità di Mestre? Allora, Don Fabiano Longoni è la persona che mi ha incaricata di decorare interamente la chiesa.
quello che io ho fatto per Don Fabiano è la produzione di grandi opere che sono state posizionate in chiesa e che sono diventate patrimonio della chiesa, come succedeva nel passato. E queste rappresentazioni non sono le classiche rappresentazioni, no, diciamo, liturgiche che troviamo nelle chiese. Allora, la chiesa della Santissima Trinità di Mestre è una chiesa che è stata interamente decorata astratta ed è l'unica in Veneto che ha questa caratteristica. Don Fabiano ha visto le mie opere, è venuto a vedere una mia mostra in Piazzale San Zaccaria a Venezia e mi ha chiesto se mi sentivo in grado di poter rappresentare in maniera astratta i concetti spirituali. Lei a questa domanda come si è sentita? Bene. Allora, mi ha chiesto di usare l'astratto, mi ha chiesto di fare cose di grandi dimensioni che io ho sempre sognato di fare e quindi gli ho detto che mi sarei cimentata, che dovevamo un attimo parlare e meglio mettere a punto le cose che lui voleva fossero fatte nella chiesa e dopo un po' di mesi mi ha incaricato di fare proprio un progetto, quindi io ho prodotto 8 tele di dimensioni normali nelle quali rappresentavo in maniera astratta la Genesi. Ci sono 8 passaggi nella Genesi, prima c'è il nulla, poi viene la luce, poi viene il firmamento, poi viene la divisione acqua, cielo e terra, viene la descrizione delle piante, dopo la descrizione dei mari e la descrizione del bestiame, degli animali e alla fine la descrizione dell'uomo. Sono 8 passaggi, quindi io ho creato 8 tele di dimensioni normali nelle quali ho rappresentato quello che era il mio pensiero su questi passaggi della Genesi. Naturalmente ci siamo dovuti confrontare molto, ci siamo contattati, una delle rappresentazioni non gli è andata bene, ho dovuto modificarla. Quando lui ha avuto questi bozzetti fatti, ha chiesto l'autorizzazione naturalmente della commissione artistica della diocesi e del vescovo e dopo mi ha dato l'incarico vero e proprio che è stato quello di ripetere questo progetto su tele della dimensione di 3 metri per 1,5 metri. Queste tele sono state dislocate tutto attorno al perimetro della chiesa, in modo che una persona entrando in chiesa possa vedere la Genesi partendo dal principio c'era il nulla. E quindi percorrendo tutto il perimetro della chiesa una persona può meditare su quello che è la creazione della vita. Questo è il lavoro. Non è un'esposizione temporanea, è un'esposizione definitiva. Sono opere che sono state acquisite dalla Chiesa, sono diventate patrimonio della Chiesa. Mi spiego. E io ho ricevuto un incarico, come succedeva nel passato, nel 600, nel 700, che gli artisti venivano incaricati di fare una Madonna per l'altare, di fare il giudizio universale, di fare queste cose che sono rimaste nelle chiese. La straordinarietà non è stato tanto nel fatto che io ho fatto questa cosa, ma nel fatto che si è pensata oggi, nel 2000, questa cosa di usare un sistema che è stato usato sempre nel passato.
Anche, diciamo, anche l'idea nuova, penso che sia di Don Fabio, no, Longoni, è quella di ricreare questa arte sacra contemporanea a confronto di quello che le persone sono abituate a vedere nell'arte religiosa tradizionale, no? Anche questo è un punto importante. Certo, ed è la cosa che per me è stata più difficile, perché di fronte a un quadro, specialmente un quadro astratto, una persona dice cosa vuol dire, perché le persone sono abituate a vedere, guardano l'arte con gli occhi, invece l'arte si deve guardare col cuore e Anche soprattutto l'arte astratta. ci E sono... infatti, scusa, No, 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 vai. no, in effetti volevo appunto entrare su questi simboli che adopera tanto, no? Con della luce, dei colori, di queste forme quasi cosmiche dell'universo, no? Che il pubblico deve realizzare, deve pensare, no? Allora, Don Fabiano ha fatto un'opera, ha fatto un grande passaggio presso la sua comunità religiosa. I miei bozzetti, per tutta un'estate, sono stati messi in chiesa su dei cavalletti e vicino ad ogni bozzetto lui ha messo i versetti di riferimento e una spiegazione. E durante tutta l'estate, ogni volta che faceva il foglio parrocchiale, spiegava quadro per quadro. Ha prima fatto una premessa su quello che è l'arte astratta e dopo ha spiegato il mio bozzetto. Quando è stato sicuro che la comunità avrebbe accettato questo tipo di rivoluzione, allora è andato avanti e mi ha dato l'incarico. Io da parte mia ho cercato di fare un astratto che in qualche maniera, con i colori, con qualche linea, con qualche forma, potesse aiutare il visitatore meno avvezzo all'astrazione. Dove l'astrazione è stata veramente totale è stato nelle pale dell'altare, le pale laterali dell'altare che rappresentano in uno la discesa dello Spirito Santo durante il battesimo di Gesù e nell'altra l'amore di Dio. Questi sono due quadri interamente astratti, senza allusioni, senza guide, proprio tu sei di fronte e vedi che c'è una luce che scende, dall'altra parte una luce che si apre. E dopo abbiamo chiuso questo ciclo della Genesi e delle pale laterali con la pala centrale e la croce. La pala centrale rappresenta la Trinità, è una pala da 4,40 m per 2,40 m ed è divisa in tre parti, Padre, Figlio e Spirito Santo. Ha due colori che per la Chiesa significano Gesù, che è rosso e blu, con delle varianti da una parte e dall'altra. In uno è stato introdotto un colore marrone, nell'altro un colore più verde, per significare che ci sono tre persone, però è una pala unitaria. Questa pala cioè tutti questi lavori che sono stati fatti in chiesa sono stati poi posizionati e illuminati in una maniera particolare. La pala dell'altare è lavorata in foglia oro, ha tutto un rivestimento di foglia oro e prende luce da sotto. Quando la luce è accesa, la foglia oro si incendia e sembra il rovetto ardente. Cioè sono stati usati il linguaggio sicuramente astratto e contemporaneo, ma anche degli accorgimenti per guidare. Ecco. Quindi, allora, no, quello che insomma sono abbastanza così incuriosita da questo tuo lavoro perché normalmente nelle chiese da secoli le immagini che ci sono servivano, insomma, prima quando moltissime persone non sapevano leggere, servivano proprio a illustrare le scritture, no? Erano la Biblia Pauperum. Allora, invece tu adesso rivoluzioni tutto quello che credevamo di sapere e con delle rappresentazioni astratte che però raggiungono lo stesso la sensibilità
tu dici, degli spettatori, delle persone che vedono queste opere? Allora, nel produrre l'opera mi sono preoccupata che avvenisse questo. E chi guarda mi dice sì, è vero. Quando io ti descrivo il nulla, perché la prima tela è la tela, voi avete le immagini e vedete quella tela interamente blu. Sì, ce li ho solo io, a dire la verità. E Adesso. lì si vede una tela interamente blu nella quale si vede una profondità, perché i versetti dicono in principio c'era nulla e dopo dice lo spirito di Dio aleggiava, quindi c'era un nulla ma c'era Dio. Tu come fai a rappresentare questo in maniera astratta? E io l'ho fatto con delle velature di blu che potessero dare un senso di profondità, un senso che ci sia qualcos'altro anche dentro il blu. Mi spiego come? Sì, credo di sì, ma insomma ovviamente queste opere poi dovremo vederle per vedere se ci parlano, come crediamo di capire. Ma ora di queste 8 opere, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sono 9 con quella del Sono 10 opere, una 10. pala e una croce. Esatto, In sì. tutto ho creato 13 pezzi. Volevo chiedere, di questi 13 pezzi, quello è il tuo che sei più affezionata, diciamo, se esiste, oppure sono tutti quanti... Tutti? La croce è stata l'opera per me più affascinante. È stata un fuori incarico, nel senso che dopo che avevamo messo tutte le pale, tutte queste grandi tele tutte attorno, avevamo le 2 pale laterali, la pala centrale, la croce che c'era e che era della chiesa è sembrata subito fuori posto. Quindi il Don mi ha detto fammi una croce. Come ti faccio una croce? Dico no, di solito le croci sono in legno, come faccio a farti una croce in tela? Faccio un po' fatica. E mi ha detto guarda, fai come vuoi, però fammi una croce. Ma devi farmi una croce che sia presente, sempre, ma non sia in primo piano. Ma in effetti è quello che, vedendo adesso l'immagine, è quello che proprio crei. E mi ha detto, e deve essere vista da tutta la Chiesa, da tutti i punti della Chiesa. Ecco, questo mi ha creato, cioè mi ha affascinato perché mi ha sfidato. E io l'ho costruita, intanto mi ha detto che potevo fare una croce greca che mi semplificava la vita dal punto di vista proprio logistico, no, proprio costruttivo, perché è stata costruita mettendo assieme 5 tele. Quanto grande è la croce? 2,40 m per 2,40 m. E la vedi piccolina là in alto. Perché è in alto? Esatto. Messa molto in alto e molto in fondo. Ti dirò che durante le funzioni la croce viene illuminata da un occhio di bue. E è un occhio di bue di colore verde, dove dentro c'è un più piccolo occhio di bue bianco. La croce è finita in foglia argento e foglia oro. Quindi quando queste luci vanno a illuminare questa foglia oro diventa veramente ancora più bianca. Quest'occhio lo vedi, ti segue come un occhio che ti segue per tutta la Chiesa, e questa è l'opera che a me ha affascinato di più e mi ha coinvolta di più, nella quale però ti devo dire sono rimasta completamente libera, potevo fare quello che volevo. Ecco, mentre nelle altre opere ho dovuto seguire un po' i colori, la Chiesa, i colori, la Chiesa ha i suoi colori, e quindi il manto della Madonna è un manto azzurro, non vedi la Madonna con un altro tipo di manto. Così il giallo ha un significato, il verde ha un altro significato, quindi sono stata un po' legata nella mia
nella realizzazione di tutta la Genesi. Ho dovuto seguire quello che, cioè praticamente io ho fatto il pittore che ha realizzato il pensiero di un'altra persona. E questa è la cosa difficile che altri artisti non avrebbero accettato. Oggi l'artista fa qualcosa di originale, di proprio, di sentito, no? Quando ti descrive un suo quadro, lui l'ha pensato e l'ha fatto in quella maniera perché ha fatto il suo sentire. Io ho dovuto mettere il mio sentire insieme al sentire di altri. Va Quindi è bene. stato Allora, grazie per questa descrizione che ci ha incuriosito tantissimo. E quindi adesso andrete. vi invito appunto il sabato 23 maggio, l'orario adesso non lo so, ma comunque ci sarà sabato 23 maggio anche una spiegazione dei quadri al pomeriggio nella chiesa di Don Fabiano. A Mestre, sì, alla prossima puntata, diciamo, vi saprò dire meglio anche orario e chi ci sarà in quel pomeriggio di sabato. Maura, grazie mille, ci ha incuriosito tantissimo che ci andremo sabato 23 e niente. E seguite la mia attività artistica. Certo, abbiamo visto la pagina Facebook dove ci sono quadri, sono più piccoli però mi pare i quadri, no? Certo. Un po' difficile trovare una casa che abbia spazio. Va bene, grazie mille, in bocca al lupo. Anche a voi buone cose, arrivederci. C'è chi gioca a risico, 1000 sigarette fumate a metà, discussioni sterili, le tue scuse inutili, un'ora di ritardo e mi chiedi come va. Analcolico e il bicchiere sul tavolo, mi racconti storie parlando al telefono. La metà di un uomo e si vede dall'abito. Analcolica, dormo sul tavolo. Dimmi cose che non so, legami al tavolo. Scioglimi i capelli, prova a dirmi no. Eppure così semplice, non sarò tua complice, né quel soprammobile che sposti come vuoi. Analcolico e il bicchiere sul tavolo, ti racconti storie parlando al telefono. Sei metà di un uomo, lo vedo dall'abito. Analcolica, ballo sul tavolo. Analcolico e il bicchiere sul tavolo. Mentre tu mi parli, io fisso il telefono. Sei metà di un uomo, si vede dall'abito. Analcolica, spengo il microfono. Analcolico, il bicchiere sul tavolo. Ti racconti storie parlando al telefono. La metà di un uomo si vede dall'abito. Analcolica, ballo sul tavolo. Analcolico, il bicchiere sul tavolo. Ti racconti storie parlando al telefono. La metà di un uomo si vede dall'abito.
qua, Analcolico Millionaire Blonde su Radio Nostra, l'abbiamo ripescata dopo 15 anni che ci ha accompagnato nelle trasmissioni, nelle prime trasmissioni di Radio Nostra che si chiamavano Saz Sparliamo a Zero, ma ormai dopo 15 anni abbiamo volato con la nostra mongolfiera col Giro del Mondo in 80 giorni, dove c'è anche Rossella da qualche parte. Rossella, ci sei? Un attimo, ecco qua, prova a vedere. Sì, ci sei. Si sente un po' ovattato. Ovattata. Vabbè. Ovattata, sì. Vabbè, insomma, non tutto può, nessuna ciambella riesce bene col buco, non so, l'ho sparata adesso a caso. E cosa dire, Rossella? Abbiamo finito? Sì, volevo dire che non siamo riusciti ad avere il contributo di Sami, tanto le cose che ci dice purtroppo sono un po' sempre le stesse, però vorrei dire, se avete voglia di aprire YouTube o qualunque, o anche Facebook, e si vede la maratona di Gaza. Loro facevano ogni anno una maratona, e che suona un po' surreale in una cosa che è lunga 11 chilometri. Di solito le maratone sono un po' più lunghette, e poi l'hanno sospesa per via dei massacri che ci sono stati negli ultimi 2 anni, e quest'anno hanno voluto rifarla. Vale veramente la pena, 1 minuto e mezzo, 2 minuti, vale veramente la pena di guardarli, perché si capiscono tante cose su quel popolo, ecco, e anche sulle condizioni nelle quali si trovano. E basta, per il resto... Basta, per il resto abbiamo finito. Io direi di mandare la sigla finale, anche perché non ho altre Avete mascherine. ascoltato Eccola Il Giro qua. del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, in studio Rossella, Gianluigi, una produzione dell'Associazione La Rete. Vi aspettiamo a martedì prossimo. Bene, come ci dice la nostra amica, martedì prossimo, quindi ci sentiremo martedì prossimo. Assolutamente sì, grazie a tutti. Grazie a tutti. Se volete, domani pomeriggio inizia la nuova puntata di Perseghi. Abbiamo un ospite che tratteremo il tema sul lavoro, quindi vi invito ad ascoltare dalle 18 e basta. Vi ricordo sempre a tutti di iscriversi al canale, abbiamo bisogno di iscrizione al canale YouTube perché serve, e mettete anche i like, il pollicetto sulla pagina YouTube dei programmi di Radio Nostra. E proprio è facilissimo, basta fare click sul esatto, anche gli ospiti iscrivetevi e cliccate. Radio Nostra, radio linetta nostra @libero.it è la mail. Se volete partecipare o avete dei suggerimenti, a martedì. Ciao a tutti. Ciao a tutte e tutti.